Una sola c'è Una donna in cerca c'è Te? Te? Te sei in cerca? Lei? Te sei fidanzata a bestia? A bestia? Eh, bene Ma ti gira uno coglione o sei così di tuo? Sei così di tuo, bene Bella discreta, dove hai l'accesso? Vieni, ti metto nemmeno a sedere Vieni, vieni, ti metto nemmeno a sedere Vieni, vieni, ti metto nemmeno a sedere Vieni, vieni, bell'applauso Allora, oggi iniziamo Io volevo Per la serata delle donne Madonna, Madonna Tutti si riesce a guardare nell'occhio Vada via che bombe Come ti ami? Filippa Filippa Te sei fidanzata, sposata? Non lo sai, sei una sega Sei un po' indecisa Ora Sei no, come? Libera Libera In lista d'attesa Sei lasciata adesso? Se non è che sei lasciata Filippa, ti sei andata a lasciare Adesso hai lasciato uno stronzo Il macio Filippa Stai bene? No, partiti gli schifari No, per sapere se sei singolo Sei singolo? Sì Vuoi fare un appello? Sì Stai bene o sì? Per i fatti tuoi Sei stata fidanzata tanto? Sono sposata tanto Sei stata sposata tanto? O tanto sposata? Tutte e due Tutte e due Allora, Filippa Con te che sei di Torino? Sì, abito a Torino Ma sono siciliana Sei siciliana Di dove? Da Sicilia di Orici? Catania Di Catania Brava per cosa? Perché è catanese E quindi No, vabbè Giustamente Di Antone Brava Fate un applauso Bravo Ti guardo le pompe Sono belle Allora Filippa Insieme a te Volevo chiedere La serata è dedicata alle donne Volevo chiedere La bellezza per te Di essere donna La bellezza di essere donna È essere donna Ma un cosa Cazzata Un cosa Cioè in che senso Scusami Perché è dedicata alle donne La serata si voleva dire qualcosa In questo momento Non ho nulla da dire Perché sono emozionata Sono qui In questo palco Non previsto E Diciamo che il mio cervello Non riesce a ragionare Ma scherzo Guarda Io sto facendo un film Siamo a fuga di cervelli Per cui È perfetto È dinamico È straordinario Tu solo per il fatto E sei venuta qui Ti sei fatta un po' Prende per il culo Avrai un applauso Meraviglioso Alla fine Prima di andare Guarda Ve lo faccio sulla tavola Ma dopo che ho la film Ti volevo chiedere Tu lavori domattina? Sì Cosa fai se posso? Io lavoro in piscina Gestisco una piscina Che pezzo stai facendo? La metto Dammi tre Dammi tre Dammi tre Dammi tre Cioè ti hanno chiamato ora 349-3658-638 Richiamo Scusa Filippo Scusa Filippo eh C'è gente roba e ognuno Non ti rispondo Non ti rispondo Ma perché non mi rispondo Ma sei lei che l'hai chiamata Ma sei ricoglionina Stai lasciando a casa Scusa Filippo Scusa Riuscire a mattina Lavoro in piscina A che ora? Come ti chiami Bella Scusa Bella discreta Patrizia Patrizia Fai bene Se mi stavi dietro Non vedono un cazzo Da qui fino a una No perché c'ho la testa Ah ma fai bene Patrizia Allora ti voglio dire Domani ancora vai a lavorare In piscina Alle 9.30 Allora io devo far presto Perché la serata è ancora lunga Ci sono tante Tante meravigliose comiche Da presentare Era una cavolata Per fare un himno Alle donne Io sono Mi scuso Perché sono un uomo In un contesto di donne Però insomma Con Filippo abbiamo rotto il viaggio Grazie E finite Un bel applauso Un bel applauso Grazie